Luciano Sacchetta è il vicepresidente della Consulta dei Veneti nel mondo, un grande imprenditore oriundo veneto in Uruguay, con tante grandi idee per sviluppare il rapporto tra i veneti del Veneto e i veneti nel mondo. Sì, la ringrazio per questa intervista. Io sono qui in questo momento, prima, come ho detto, per salutare l'assessore e i miei amici che già non sono politici, per me sono amici, e anche per sviluppare, in questo caso, e aiutare a sviluppare le imprese venete all'estero, in questo caso nel mio paese. Parallelamente si è chiuso un negozio per una grande impresa di Verona, che abbiamo fatto un grande contratto a Montevideo, e anche contatti già di inizio lavori a Argentina e al sud del Brasile. Allora, quello che parlavo con l'assessore Stival è che piano piano riusciamo a raggiungere questo obiettivo di futuro, che sempre è stato il nostro target, per dirlo, di creare una sinergia tra noi veneti all'estero e i veneti in Veneto, le ditte e le aziende all'estero venete con le ditte e le aziende venete in Veneto, e si nota, e aiutarci nei momenti di crisi, che in questo momento lo avete voi, prima lo abbiamo avuto noi, a futuro non si saprà, ma se siamo uniti tra di noi nessuno può raggiungerci, no? E questo è davvero molto bello. Sacchetta, poche settimane fa in Veneto c'è stata polemica politica sull'utilizzo, sul fatto che la giunta regionale spende dei soldi per i rapporti con i veneti nel mondo. Voi dall'altra parte del mondo come l'avete vissuta questa polemica? Bene, credo che è stata una polemica più per mancanza di conoscenza della realtà veneta all'estero, che non è obbligo delle persone capire tutto con tutti gli impegni che hanno, no? Sicuramente, e anche forse la stampa ha preso questo per ingrandire un po' quello che si è detto, ma quello che dobbiamo fare è arrivare ai fatti. E i fatti sono questi, e quello che noi non è, diciamo, è una sinergia, è uno scopo nostro di promuovere il Veneto e anche promuovere il nostro paese, che è il nostro paese che ci ospita, anche è importante, molto importante, no? I nostri figli sono lì, però ad esempio il mio figlio che è medico, un figlio medico che ha studiato la fine carriera qui in Veneto, adesso lavora in Uruguay, e i suoi cugini vogliono andare in Uruguay per lavorare con il mio figlio veneto, ed è così, certo. Che si fa. Allora lì si vedono che questi soldi che con tanto sforzo la Regione investe in noi all'estero, pensiamo che, non so quest'anno quanto sarà, però mi sembra che non sarà tanto, per 5 milioni di veneti che siamo all'estero, se lo dividiamo uno a uno ci tocca, dobbiamo mettere mezzo euro ognuno. Ma l'unica, diciamo, un unico contratto di una persona con un'azienda veneta, certo. Parliamo di milioni di euro. Allora, se facciamo questa sinergia, se convinciamo a tutti, c'è una mancanza di sapere cos'è il Veneto all'estero, e credo che lì si deve lavorare in più, e così capiranno tutti, no? Grazie tanto. No, grazie a lei.